Alessandro Bellier, 85 anni, ex alpino, paracadutista, conosciuto in tutta Italia per le sue camminate, è arrivato in Abruzzo. La sua ultima sfida, la quinta, è quella di percorrere 4.245 chilometri, partendo da Genova il 28 maggio scorso, per arrivare a Palermo il prossimo 24 ottobre. Arrivato a Scoppito il 10 agosto, il suo viaggio poi proseguirà per Rieti, Civitavecchia, Cagliari, Nuoro, Roma, per continuare a scendere sempre più giù per lo Stivale. Mediamente percorre 30 km al giorno, alcune tappe minime di 15 km e altre tappe massime di 42 km. Nei suoi viaggi non è mai solo, molte le persone che lo vogliono accompagnare. Con me ha camminato anche un ministro, femmina naturalmente, femmina. Perché si accompagna di donzelle che l'accompagnano? No, sono molti, anche molti sindaci che camminano con me, ma camminano molti con me. Quindi mano a mano che lei cammina incontra gente che la accompagna per un pezzetto di tappa del suo viaggio? E ha anche e molti, una terza parte dal primo all'ultimo chilometro. Però c'è una terza parte che parto solo e arrivo solo. Un viaggio molto intenso in cui tenacia, forza di volontà e tante energie devono sempre prevalere. In questo viaggio, quello fatto fino ad oggi, qual è stato il momento più difficile? Ha mai pensato di doversi fermare? No, è un alpino parautista, è una frase che non lo dirà mai. Dei momenti brutti ne capiteranno altri, ma sono preparatissimo e vado, però vado molto molto bene. A fine tappa sarà prevista una grande festa per coronare questo incredibile traguardo ed il suo compleanno. Per questo motivo andranno a Palermo da tutta Italia. Il suo segreto per rimanere così giovani ed attivi? Cambiare morosa ogni 2 anni, dice. Come mai si riesce a mantenere così giovane? Perché cambio morosa ogni 2 anni. Ogni 2 anni ti dà quella felicità, voglia di vivere. E quella di quest'anno è in viaggio con lei o l'ha lasciata a casa? È nato un grosso problema che è meglio non parlare. Ho confuso uno con la ex, con lo stesso nome è diventato un casino. Ed è scappato per Palermo. Sono scappato.